Lola, Lolita. Odo me stesso gridare da una soglia nel sole. E l'acustica del tempo a cupola, mette nel mio richiamo e nelle sue significative tonalità rauche una tal dovizia d'ansia, di passione e di sofferenza che davvero esso sarebbe stato strumentale nell'aprire di scatto la lampo del suo sudario funebre di nylon, qualora lei fosse giaciuta morta. Lolita! La trovai infine al centro di una terrazza erbosa e ben curata. Era corsa fuori prima che io fossi pronto. Oh, Lolita! Eccola, che si trastullava con un maledetto cane. Non con me. L'animale, una specie di terrier, perdeva e riazzannava e assestava tra le mascelle una pallina rossa bagnata. Con le zampe anteriori strappava rapidi accordi all'erba elastica e poi balzava via. Avevo solo voluto vedere dove fosse. Non avrei potuto nuotare con il cuore in quello stato. Ma che mi importava? E lei era lì. Ed ero lì anch'io in accappatoio. E così smisi di chiamare, ma a un tratto, nel ritmo dei suoi movimenti, mentre correva qua e là nel costume a due pezzi di un rosso azzecco, mi colpì. V'erano nel suo folleggiare un'estasi, una stravaganza davvero troppo felice. Persino il cane sembrava interdetto dalla stramberia delle sue reazioni. Mi portai con dolcezza una mano al petto mentre osservavo la scena. La piscina di un blu turchese a una certa distanza dietro il prato. Non si trovava più dietro quel prato, ma all'interno del mio torace e i miei organi vi galleggiavano come escrementi nell'acqua azzurra del mare. A Nizza, uno dei bagnanti era uscito dalla piscina e, semi nascosto dall'ombra a coda di pavone degli alberi, rimaneva del tutto immobile, tenendo intorno al collo i capi dell'asciugatoio e seguendo Lolita con i suoi occhi d'ambra. Rimaneva là, nel camuffamento del sole e dell'ombra, sfigurato da tutte e due e mascherato dalla propria nudità, con gli umidi capelli neri o quel che ne rimaneva incollati al cranio rotondo, con i baffetti simili a una macchia di bagnato, i peli sul petto aperti come un trofeo simmetrico, l'ombelico pulsante, le cosce irsute stillanti di vivide gocce, le aderenti mutandine da bagno rigonfie e scoppianti di vigore là dove la sua grossa borsa da toro era distesa in alto e dall'indietro come uno scudo imbottito sulla sua rovesciata bestialità. E mentre ne guardavo la faccia ovale di un marrone nocciola, mi venne in mente che a farmelo riconoscere era stato il riflesso del comportamento di mia figlia, la sua beatitudine la stessa smorfia, ma risorrende dalla sua virilità. E seppi anche che la ragazzetta, la mia ragazzetta, sapeva che gli stava guardando, assoporava la lussuria di quello sguardo, inscenava folleggiamenti e gaiezza, l'abietta e adorata sgualdrina. Correndo verso la palla e mancandola, cadde sul dorso con le oscene giovani gambe che pazzamente pedalavano in aria. Fiutavo il muschio della sua eccitazione sin dal punto in cui ero, e poi vidi, pietrificato da una sorta di sacro disgusto, l'uomo chiudere gli occhi e scoprire i piccoli denti, orribilmente piccoli e uguali, nell'appoggiarsi contro un albero nel quale rabbrividiva una moltitudine di variegati priapi. Immediatamente dopo venne a determinarsi una trasformazione meravigliosa. Egli non era più il satiro, ma un cugino svizzero bonaccione e stupido che gustava trap, al quale ho accennato più di una volta, che soleva neutralizzare le sue sbornie. Beveva birra e latte il buon maiale, con imprese di sollevamento pesi, barcollando e grugnendo sulla riva di un lago, con il costume da bagno per il resto completissimo sfilato in modo spavaldo da una spalla. Questo trap mi notò da lontano e, facendosi scorrere l'asciugamano sulla nuca, tornò indietro con falsa insouciance verso la piscina. Lei si rilasciò e adagio si rimise in piedi, ignorando la palla che il terrier venne a posarle davanti. Chi può dire quali struggimenti di cuore vengano causati in un cane dalla nostra interruzione di un trastullo? E cominciai a dire qualcosa, poi
Mi misi a sedere sull'erba con un dolore assolutamente mostruoso nel petto e vomitai un torrente di bruni e verdi che non ricordavo affatto di aver mai mangiato. Vidi gli occhi di Lolita. Le parvero essere più calcolatori che spaventati. La udii dire a una cortese signora che suo padre stava avendo un attacco. Poi rimasi a lungo disteso su una sedia a sdraio, vuotando bicchierini su bicchierini di gin. La mattina successiva mi sentii abbastanza in forza per proseguire in macchina, cosa alla quale dopo anni nessun medico credette. Non ho mai provato una simile angoscia. Vorrei descrivere il suo viso, i suoi atteggiamenti. E non posso perché il desiderio mi rende cieco quando lo avvicina. Non sono abituato a trovarmi con infette. Maledizione! Se chiudo gli occhi, non vedo che una frazione immobilizzata di lei. Un'immagine cinematografica ferma, una improvvisa, liscia, infernale bellezza. Come quando, con un ginocchio alzato sopra la gonna di lana scozzese, siede allacciandosi una scarpa. Ho composto un madrigale, sulle ciglia nere come fuligine di quei suoi occhi vacui di un grigio pallido, sulle cinque asimmetriche lentiggini del naso corto, sulla bionda peluria delle gambe brune. Ho strappato il foglio e oggi non riesco a ricordare i versi. Solo nei termini più triti e nello stile conciso di un diario posso descrivere le fattezze di lei. Potrei dire che ha i capelli di un castano chiaro e le labbra rosse come una caramella rossa leccata, quella inferiore graziosamente tumida. Oh, fossi io una scrittrice e potessi farla posare nuda in una nuda luce, ma sono invece lo sparuto, ossuto, toraciuto Humbert, con folte nere sopracciglia e un accento bizzarro e un pozzo nero colmo di mostri che imputridiscono dietro il sorriso lento e fanciullesco. Ma lei non è neppure la fragile fanciulla di un romanzo rosa. A farmi impazzire è proprio la duplice natura di questa ninfetta, di tutte le ninfette, forse. Questo miscuglio nella mia Lolita, di tenera, sognante puerilità e di una sorta di misteriosa volgarità che ha radici nella bellezza vistosa e comune, tipo naso all'insù, negli annunci pubblicitari e delle riviste illustrate, nell'opacità rosea delle servotte adolescenti d'Europa, che sanno di margherite schiacciate e di sudore, e nelle giovanissime prostitute camuffate da ragazzini nei bordelli di provincia, e poi ancora tutto ciò torna a mescolarsi con la squisita, immacolata tenerezza che serpeggia attraverso il musco e il fango, attraverso la bruttura e la morte. Oddio, oddio. La cosa più singolare è che lei, questa Lolita, la mia Lolita, ha riconosciuto la concupiscenza antica di chi scrive, per cui al di sopra e più in alto d'ogni cosa vi è